Ci stiamo rendendo conto Queridos che hermanos y Dio hermanas, non ha buenos mai días. amato En nuestro avere a che itinerario sobre el fare tema de la con oración, oranti nos estamos dando facili cuenta de que Dios nunca amó e tratar nemmeno con Mosè oradores fáciles, sarà un y ni siquiera interlocutore Moisés será fiacco un fin dal interlocutor primo giorno débil della sua desde vocazione. el primer día de su vocación. Quando Dio lo chiama, Mosè è umanamente un fallito. Cuando Dios lo llama, Moisés es Il libro humanamente un dell'Esodo fracasado. ce lo raffigura nella terra di El libro Madian del Éxodo nos come lo un representa en fuggiasco. la tierra de Madián, como Da un giovane fugitivo. aveva provato pietà per la sua gente De e si joven era había anche sentido piedad por schierato su gente in y difesa había degli tomado oppressi, partido en defensa de ma los presto scopre oprimidos, che pero nonostante i pronto buoni propositi, descubre que, dalle a sue pesar de mani sus non buenos scorre propósitos, giustizia, de sus semmai manos violenza. no brota justicia, si acaso Ecco violencia. frantumarsi i sogni di gloria. He aquí Mosè los sueños de non è gloria que più se un hacen trizas. funzionario promettente, Moisés ya no es un destinato a una funcionario rapida prometedor, carriera, destinado a ma una uno che si è carrera giocato rápida, le opportunità e ora sino alguien que se ha pascola un jugado las gregge oportunidades che non è y nemmeno ahora suo. pastorea un rebaño que ni Ed siquiera è es proprio suyo. nel silenzio del deserto di Madian Y es che precisamente en Dio el convoca silencio del Mosè desierto de alla Madián donde Dios rivelazione del roveto convoca a Moisés ardente. a la revelación de la Io zarza sono il Dio ardiente. del tuo padre, il Dio di Abramo, Yo soy el il Dios Dio de di tu Isacco, padre, el Dios il de Dio di Abraham, el Giacobbe. Dios de Isaac y el Dios de Jacob. Mosè allora si coprì il volto perché aveva paura di guardare verso Dio. Moisés se cubrió el rostro porque A temía Dio che ver a parla, Dios. che lo invita a prendersi nuovamente cura del popolo di A Israele, Dios que habla, Mosè que le invita a oppone le sue ocuparse del pueblo le de sue Israel. oggezioni. Moisés opone sus Non è temores degno y di quella objeciones. missione. No es digno de Non esa conosce il misión. nome di Dio. No conoce el Non nombre de verrà Dios. creduto dagli No será israeliti. creído por los Ha una israelitas. lingua che balbetta Tiene una e lengua que così tante tartamudea obiezioni. y La así parola tantas che fiorisce più objeciones. spesso La sulle labbra palabra di que Mosè florece más a in ogni menudo de preghiera los che labios de rivolge a Dio Moisés è en la cada domanda oración que dirige a Dios perché? es la pregunta ¿por qué? Perché mi ha inviato? ¿Por qué me has Perché vuoi enviado? liberare questo popolo? ¿Por qué quieres liberar a Il este perché. pueblo? El por qué. Nel Pentateuco c'è perfino un En el passaggio Pentateuco drammatico hay, de hecho, dove un Dio pasaje rinfaccia a dramático en el Mosè que Dios la sua reprocha a mancanza di Moisés fiducia, su falta de mancanza confianza, che gli impedirà falta que le l'ingresso impedirá nella la terra entrada promessa. en la tierra prometida. Con questi timori, con questo cuore che spesso vacilla, Con estos temores, con este come corazón que a può menudo vacila, pregare Mosè? Anzi, Mosè appare uomo come Moisés noi. parece un Ecco, hombre como questo succede a nosotros, noi. y esto sucede a Quando abbiamo dei nosotros, dubbi, ma come cuando possiamo tenemos pregare? dudas, pero ¿cómo Non ci podemos viene di orar? pregare. No nos viene de rezar, Ed è per questa sua debolezza, y es oltre che por per la su sua debilidad forza, más che noi que por su rimaniamo fuerza, colpiti. por lo que quedamos Incaricato da Dio impresionados. di trasmettere la legge al suo popolo, Encargado por fondatore Dios de del culto transmitir la ley divino, a su pueblo, mediatore dei fundador del misteri più culto alti, divino, non per mediador de los questo misterios motivo más altos, cesserà no di por ello intrattenere dejará de stretti legami mantener di solidarietà vínculos con il suo estrechos popolo, con su pueblo, specialmente nell'ora della tentazione e especialmente del en la hora de peccato, la tentación y del sempre attaccato pecado, al popolo. siempre cerca del pueblo. Mosè mai ha perso la memoria del suo popolo. Moisés jamás ha perdido la E questa memoria è de la su pueblo, grandezza dei pastori. y esta es la grandeza de los pastores. Non dimenticare il popolo, No se olviden non del pueblo, dimenticare le no radici. olvidar las raíces. E come Paolo Y como Pablo dice al suo amato dice a su amado giovane vescovo joven Timoteo, obispo Timoteo, ricordati di tua mamma e di recuérdate tua de tu nonna, madre y de tu abuela, delle tue radici, de tus del tuo raíces, popolo. de tu pueblo. Mosè è tanto amico di Dio da poter parlare Moisés con es tan lui amigo de Dios faccia como a para faccia poder hablar con él e cara a resterà cara tanto amico degli y será uomini
tan da amigo de provare los hombres misericordia como per i para loro sentir peccati, misericordia por sus per le loro pecados, tentazioni, por sus per le tentaciones, improvvise por la nostalgie nostalgia che gli esuli repentina que rivolgono al los passato, exiliados ripensando sienten por quando el erano in pasado, Egitto. pensando en cuando estaban en Egipto. Mosè non rinnega Dio, Moisés no reniega a Dios, ma neppure rinnega il suo popolo. ni siquiera y È tampoco reniega a su coerente pueblo. con Es il suo sangue, coherente con su sangre, è coerente con la voce di Dio. es coherente con la voz de Dios. Mosè non è dunque condottiero autoritario e Moisés no despotico, es, por lo tanto, un anzi, líder il libro autoritario y dei numeri lo despótico. Es definisce más, el più libro de los umile e números lo define mansueto como un di hombre ogni muy uomo humilde, sulla terra. más que hombre alguno sobre la faz Nonostante de la la sua tierra. condizione di A privilegiato, pesar de su Mosè condición de non privilegiado, cessa di Moisés appartenere no a deja quella de schiera pertenecer di poveri a in ese grupo spirito de che pobres de vivono espíritu facendo della que fiducia viven in Dio haciendo de la il confianza en viatico Dios del loro cammino. el consuelo de su È camino. un uomo del popolo. Es un hombre del pueblo. Così il modo più proprio di pregare di Mosè sarà Así, el modo más propio de l'intercessione. rezar de Moisés será la intercesión. La sua fede in Dio Su fa fe en Dios tutt'uno con il senso se di funde paternità con el che sentido nutre de per la sua paternidad gente. que cultiva La por su scrittura lo pueblo. raffigura abitualmente con le mani La verso escritura lo suele representar con las tese manos verso l'alto, extendidas verso hacia Dio, arriba, hacia quasi Dios, a far da ponte con la sua para stessa hacer persona de tra puente cielo e con su terra. propia persona entre el Perfino cielo y la nei tierra. momenti più difficili, Incluso perfino en los nel giorno momentos más in cui il difíciles, popolo incluso el ripudia día en el Dio que el pueblo e lui repudia a stesso Dios y come a él guida mismo como per guía farsi un para vitello di hacerse oro, un becerro de Mosè oro, non se la Moisés sente di mettere no da es parte capaz de dejar de la sua lado gente. a su pueblo. È il mio popolo, Es è mi il tuo pueblo, popolo, è il tu mio pueblo, popolo. es mi pueblo. Non rinnega No di reniega Dio né del popolo. ni a Dios ni al E dice a pueblo. Dio, questo popolo Dice ha a Dios, commesso un este grande pueblo ha peccato. cometido un gran pecado Si sono fatti un Dio d'oro. al hacerse Ma un Dios ora, de oro. se tu perdonassi il loro peccato, Con todo, si te dignas perdonar altrimenti, su pecado, se tu y non si no, perdonassi questo peccato, si tú no altrimenti perdonas este pecado, cancellami dal tuo libro che hai scritto. bórrame del libro que has Mosè escrito. non negozia il popolo, Moisés no negocia el è il pueblo, ponte, è es el l'intercessore. puente, es el Ambedue, il intercesor, las popolo dos è Dio cosas. e lui El è pueblo es de in Dios mezzo. y Él está en el medio. Non vende la sua gente No per vende a far su gente carriera, para hacer carrera. non è un arrampicatore, No es è un trepador, intercessore es un per la intercesor sua gente, per la sua para casa, su per la sua gente, storia, per il suo popolo para su casa, para su historia, para e su per Dio pueblo che y lo para ha Dios chiamato. que lo ha llamado. È il ponte. Es el puente. Che bell'esempio Qué hermoso ejemplo per tutti i pastori para todos los pastores che devono essere ponte. que tienen Per que ser questo puente. si chiama pontifex. Por eso se Ponte. llama I pontifex, pastori sono puente. dei ponti Los pastores son fra il popolo puentes al quale appartengono entre el pueblo al cual e Dio al pertenecen quale appartengono per vocazione. y Dios Così è al Mosè. cual pertenecen por vocación. Y así es Moisés. Perdona, Signore, il loro peccato. Perdona, Señor, sus Altrimenti, pecados. se tu non Si no, si tú no perdonas, cancellami dal tuo libro cancélame che hai scritto. del libro que has Non escrito. voglio fare carriera con il mio popolo. No quiero hacer carrera con mi Questa è pueblo. la preghiera che i veri credenti Y esta es coltivano la nella loro oración que vita los verdaderos spirituale. creyentes cultivan Anche en su vida se espiritual. sperimentano Incluso mancanze si delle persone experimentan los e la defectos de loro la gente y lontananza su da Dio, lejanía de Dios, questi oranti non le estos orantes condannano, no los condenan, non li rifiutano. no los rechazan. L'atteggiamento dell'intercessione è proprio dei santi che a La imitazione actitud de di Gesù intercesión es sono propia de los ponti santos que a tra imitación Dio de e il Jesús suo son popolo. puentes entre Dios y Mosè su in questo pueblo. senso è Moisés, stato il en più este grande sentido, profeta di ha sido Gesù, el profeta más nostro grande de avvocato Jesús, e nuestro intercessore. abogado e intercesor. Anche oggi También hoy, Gesù è il pontifex, è il ponte fra noi e il Padre. E Gesù Jesús intercede es el per noi. pontífex, el Fa puente vedere al entre Padre le Dios, piaghe che Padre sono y il prezzo nosotros.
della nostra salvezza e nos hace, intercede. intercede por nosotros. Mosè è figura di Gesù intercessore. Y Moisés es Oggi figura de Jesús Gesù intercesor. prega per noi. Hoy Jesús reza Intercede por per noi. nosotros, intercede por nosotros. Mosè ci sprona a pregare con il medesimo ardore di Moisés Gesù, nos anima a rezar con el mismo intercedere ardor per que il mondo, Jesús, a a interceder por ricordare el che mundo, esso, a recordar nonostante que tutte éste, a le sue pesar de sus fragilità, fragilidades, appartiene sempre a pertenece Dio. siempre a Dios. Tutti appartengono a Dio. Todos pertenecen a Dios. I più brutti peccatori, Los más terribles la gente pecadores, più malvagia, la gente más i malvada, dirigenti più corrotti, los dirigentes más figli di corruptos, Dio. son hijos de E Dios. Gesù Y sente Jesús questo e intercede. siente esto e intercede. E il mondo vive e prospera grazie alla Y el mundo benedizione del vive y giusto, prospera alla gracias preghiera a la di pietà. bendición del justo, a la oración de Questa piedad. preghiera di pietà che il santo, il Esta oración de giusto, piedad que el santo, l'intercessore, el il justo, el sacerdote, intercesor, il el vescovo, sacerdote, il el papa, obispo y el il papa, laico, el laico qualsiasi y battezzato cualquier eleva bautizado incessantemente per gli eleva uomini, incesantemente in por ogni los luogo hombres, e in en ogni todo tempo lugar y della en todo storia. tiempo de la historia. Pensiamo a Pensemos Mosè, en Moisés, intercessore. E intercesor. quando ci viene voglia di condannare Y cuando nos qualcuno, viene ganas de ci condenar a arrabbiamo alguien dentro. y nos enojamos adentro, Arrabbiarsi fa bene, porque è enojarse un po' hace di bien, salute, es un ma poco de salud, condannare non pero va bene. condenar no hace Tu bien. ti arrabbi, cosa devi fare? Tú te enojas y Vai a qué intercedere debes per hacer? ci aiuterà tanto. Va, Grazie. intercede por aquel, nos ayudará tanto. Très Saint-Père, les fidèles de langue française, reliés par les moyens de communication, sont heureux de vous exprimer leurs sentiments respectueux et leur filial attachement. Ils vous assurent de leur prière pour votre personne. Y ahora el monitor en lengua francesa lleva al Santo Padre el saludo de los fieles de lengua francesa y le asegura que lo acompañan con fervientes oraciones por sus intenciones de pastor de toda la iglesia. Al final de este encuentro, dice el monitor, se recitará el Padre Nuestro en latín y después el Santo Padre impartirá la bendición apostólica de modo particular a los niños, a los ancianos, a los enfermos y a cuantos sufren. Celui-ci est quelqu'un qui a échoué, un fugitif. Invité à prendre Y ahora el soin du monitor peuple hace el d'Israël. resumen de la catequesis del Santo Padre